Scriverò di te innocente, giovane apache, dalla lunga chioma di grappoli, grappoli d'uva rossigna. Cesare Pascarella ambienta la sua scoperta dell'America in una tipica osteria romana, nella quale tra un bicchiere e l'altro un popolano, che chiameremo Righetto, narra ai suoi compagni di merende la storia della scoperta dell'America. Er Bianco già laggiù ci fa furore. E dice che se lui ce l'incoraggia, bisogna vedere lei come si sgaggia quando ci si può mettere a fare l'amore. Che dichi? La questione del colore? Beh, vedi, er bianco lui, se una selvaggia capischi, se Dio liberi l'assaggia, non te lo lascia più fino che muore. E mica ci sarebbe tanto male. La gran difficoltà è che ci ha il difetto de nasce con quel porco naturale che come vede l'erba ci si intrufola e quando via la notte che va a letto puzza un po' dell'odore della bufala. Però capischi, o bufala o vaccina, da quelle parti lì se c'hai famiglia, quando che puta caso c'hai una figlia trovi subito chi te la combina. Qui invece tu puoi averci una regina che ha tempo, ha voglia a far l'occhio de trie, che prima di trovare chi sia la via n'ha adatta a starne almeno una ventina. Lì invece per sposarsi le pregano, mica è come nell'epoca presente che vedi le ragazze che si sprecano, perché lì selvaggi, o belli o brutti, appena che le dai la consente, da quelle parti lì sposano tutti. Ma perché? Perché lì non c'è impostura, e che lì quando il selvaggio è innamorato, che lui decide di cambiare de stato, lo cambia, con la legge di natura. Invece qui le carte, la scrittura, il municipio, il sindaco, il curato, il matrimonio l'hanno congegnato che quando lo vuoi fa mette paura. E dove lassi poi l'altri pasticci del notaro? La dote, il patrimonio? Se invece non ci fossero sti impicci, che te credi che ci si penserebbe? Se al mondo non ci fosse il matrimonio, ma sai si quanta gente sposerebbe? Basta. Dunque laggiù finiva male. Quelli gli seguitavano da sotto, seguitorno le lite, naturale, e cominciava a volare qualche cazzotto. Poi le cose arrivarono a un punto tale che lesto e presto fecero un complotto. E qui, prima che schioppa il temporale, qui dice è meglio assai de faffagotto. Defatti, senza tanti complimenti, s'agguantorno più roba che potevano, la caricorno sugli bastimenti, spalancorno le vele in faccia al vento. Ormai, tanto la strada la sapevano, e ritornarono a casa in un momento. E quello che successe nel ritorno, per quanto cuno c'ha immaginazione, come ci voglia arrivare con la ragione a capire quel che fu quando sbarcorno. Ma figurate un po' come restorno tutte quelle migliaia di persone quando videro quella processione di tutto quanto quello che portorno. Selvaggi incatenati, pappagalli, scimmie africane, leoni, leofanti, pezzi d'oro a così, che per portarli l'avevano de mette sul caretto. Le perle, i rubrini, i brillanti, li portavano 30 al fazzoletto. E lui fu accorto peggio d'un sovrano. Li re, gli imperatori, le regine, te dico, gli baciavano la mano. Le feste non avevano mai fine. E dappertutto quanto, il mondo sano, fino al fine dell'ultimo confine, onori, feste. E dopo, piano piano, cominciorno li triboli e le spine. Che gli invidiosi, che per Cristo vivono de veleno, nel vede uno che arriva a fa quello che loro non ci arrivano, gli cominciorno come li serpenti, mentre che lui ne manco li capiva a intorcinarlo negli tradimenti. E lui, quello che aveva superato ridendoli più boia tradimenti del mare, della terra, degli venti, con l'uomo ci rimase massacrato. E lui,
quello che aveva straportato i sacchi pieni d'oro a bastimenti fu ridotto a girare per i conventi, Corfio in braccio, come un affamato. E re, che lo ripostino a ammazzarlo dove sta, dopo tanto e tanto bene che aveva ricevuto per straziarlo con l'altri boia ci faceva a gara, e dopo avergli messo le catene volle farlo rinchiude alla longara. Ma come? Dopo tanto e tanto bene, m'avresti da baciare dove cammino e invece me fai mettere le catene, me tratti come fossi un assassino. E tu sei Gasperone, Spadolino, e che ci avrai per Cristo nelle vene? Er sangue delle tigre, delle iene, che ci avrai nel cuore? Er travertino? Ma come? Dopo tutto quel che ho fatto, che t'ho scoperto un mondo e te l'ho dato, boh, mi vuoi far passare pure per matto? Ma sarai matto tu, brutto impostore, vassallo, porco, vile e scellerato. Vieni fora, che me te magno il cuore. Così gli avrebbe detto a quell'ingrato. Invece quello che era un santo, rimase fermo lì, col cuore sfranto, senza uno che l'avesse consolato. E quelli che gli si erano rubato la scoperta, l'onore, tutto quanto, non gli diedero pace, insino a tanto che loro non lo veddero schiantato. L'uomo, tra le grinfie del destino, diventa tale e quale a un giocarello che te capita in mano a un ragazzino, che può essere più bello che ci sia, ma quando che ci ha giocato un tantinello, che fa? Lo rompe e poi lo butta via. E poi siamo sul solito argomento, che hai voglia fa, ma l'uomo è sempre quello, ponno muta li tempi, ma è il cervello dell'omaccio, c'ha sempre un sentimento. Ma guarda, sì, c'è un uomo di talento, quando che è vivo, invece di tenerlo sull'altare, lo porta in arbacello. Dopo muore e gli fanno il monumento. Ma quando è vivo non lo fate piagne, e non gli fate una cediglia il cuore e lassate i sassi alle montagne. Tanto la cosa è chiara e manifesta, che il monumento serve per chi muore, ma il monumento serve per chi resta. Basta, adesso bevemose un goccetto, che questo ci rimette in allegria. Ah, questo poi te ne puoi scolare un caretto, che questo mica dice la bugia. E poi, del resto, già l'ho sempre detto che al mondo, se non c'hai filosofia, la vita te lo puoi tenere lo stretto. La vita che diventa? Un'agonia. Ah, il mondo se capisce, il mondo è brutto. Bevete un altro goccio. Beh, che fai? Vacci piano, non te lo beve tutto. Ma piuttosto te beve a sta maniera, ma dico, dimmi un po', ma tu lo sai se lui Colombo proprio de dov'era? De dov'era? Lo vedi com'è il bonno. Quando era vivo, che era un disgraziato, se può dire che nessuno ci ha badato, e mo che non c'è più, tutti lo vonno. Non fa niente, ma intanto te rispondo, i francesi ci avevano provato, e se loro non se lo sono rubato è proprio caro mio perché non ponno. Quelli già sono sempre d'un paese. E tutto poi perché? Per la gran boria de poter dire che quello era francese. Ma la storia di tutto il mondo sano è la storia per Cristo. È sempre storia. Cristoforo Colombo era italiano. E l'italiano è stato sempre quello. E si viene forestiere da lontano, si becca ha visto tutto il mondo sano, si arriva qui, sa da cavare il cappello. Qui Tasso, Metastasio, Raffaello, Fontan de Trevi, il Pincio, il Laterano, la Rotonda, San Pietro in Vaticano, Michelangelo, il Dante, Machiavello. Ma poi non serve mo che te incominci a dirli tutti. Tu, se te la gusti, tutti sti uomini qui, vattene al Pincio. E lì mica hai da fare tanti mestieri, che quelli busti, prima d'esse busti, sono stati tutti quanti uomini veri. E che uomini? Sopra ar naturale. Che il mondo c'è l'invidia e c'è l'ammira, e l'italiano c'ha quel naturale che è il talentaccio suo se lo rigira. Per ipotesi, vedi uno che tira su una lampena, fa mente locale e te dice, sapè, la terra gira, ci ripensa e te scopre il cannocchiale. E quell'altro te vede una ranocchia che era morta, la tocca con seppetto e si accorge che muove le ginocchia. Che fa? Te ce congegna un meccanismo. A un altro non gli avrebbe fatto effetto, ma l'italiano ti inventa elettricissimo. Così Colombo. Lui, col suo volere, seppe convincere ignoranza altrui. E come ci arrivò? Col suo pensiero. Eccola lì, siccome. Dunque, per cui, risiamo sempre lì. Fammi il piacere.
lui perché la scoprì? Perché era lui. Se invece fosse stato un forestiere, che ci scopriva? Li mortacci sui. Quello invece ti inventa l'incredibile. Che se poi quello avesse avuto appoggi, ma quello avrebbe fatto l'impossibile. Sì, c'aveva l'ordegni di marina che si trovano adesso, al giorno d'oggi, ma quello ne scopriva una ventina.